Musica Volete farvi la squadra dei vostri sogni e non avete crediti? Golda.com far per voi e con il codice Joker avrete un piccolo sconticino Ciao a tutti ragazzi, ben ritornati dal vostro Joker Siamo ritornati sul Road to the Challenge Ragazzuoli, allora ho letto tutti i vostri commenti ritornati dal Romics sotto il video Praticamente vi ho detto di non togliermi un punto ogni gol subito Perché sennò giustamente la serie diciamo non finirà mai Quindi ragazzi non toglieremo più un gol ogni... Non toglieremo più un punto ogni gol preso Ma toglieremo un punto solamente con le sconfitte Ok? In più mi avete detto che se faccio quittare l'avversario nel primo tempo Prenderemo due punti Se lo faccio quittare nel secondo tempo prenderemo un punto Quindi abbiamo aggiunto altri punteggi per migliorare la nostra squadra Quindi andiamo a giocare subito la prima parte di oggi Ragazzi mi raccomando 15 mila vi piace per il prossimo video di Road to the Challenge E a breve come già vi ho avvisati sul video di ieri di PES Sto incominciando una nuova serie sul Road to the Challenge Con una persona che annuncerò a breve con un bel vlog dedicato Voglio fare un bel vlog Quindi vi lascerò con la suspense per vedere chi sarà questa persona che mi affiaccherà in questa avventura Però non lo farò tutte le sere il Road to the Challenge Lo farò forse due volte a settimana Perché ragazzi fare tutte le sere il video del Road to the Challenge con questa persona È veramente impegnativo Perché dovremmo registrare veramente 50 video al giorno per essere aggiornati Quindi sarà impossibile Ok vediamo il nostro primo avversario 70-200 questo mi sfrace l'erculo Buonasera Arrivederci C'ha pure Noyer in porta Capirà che vuoi dica fare Tutti i bei argentoni I belli sistemati cagliardi Io c'ho una squadra di poracci Babboini Incompresi Comunque ci proviamo Quindi da oggi Metteremo le regole quelle nuove Che mi avete consigliato voi sotto nei video Sotto nei video Dove praticamente Non ci abbiamo i punti ogni gol Ma solamente i punti per la sconfitta Perché sennò la serie sarebbe infinita Attenzione c'è brava Gioca ligno dalla distanza Mamma mia raga E che è successo E che è successo Che se faccio il gol dalla distanza Mi vado i punti Voi dico eh Incominciamo alla grande Incominciamo alla grande Se non faccio gol E non mi potenzio un po' la squadra Qui subivo solo gol Meno male che troviamo più punti raga A ogni gol Perché sennò già avevo torto un punto Bene così Va bene Niente raga qua Ogni azione che mi fanno è un gol Speriamo di segnare Cazzo Dai porca miseria Andiamo a segnare queste partite Perché sennò sono infinite È infinito È impossibile Io con questa squadra non riesco A fare un cazzo Oddio il carota Oddio il carota regà Non ci credo Non ci credo il carota Non ci credo il carota Il carota Come te sei cagato No regà Ma che sei cagato sto coglione Ma davanti alla porta come fa Madonna mia Madonna Ma io così non segnerò mai Oddio il carota riprende palla Regà Il carota riprende palla Che la dà giù La dà giù Tira gol Vai così ragazzi 2 a 1 E già ci conquistiamo Il nostro primo punto Con l'assist del carota Regà Assist del carota Primo punto per giocherino E attenzione E al momento Se dovessi perdere Non dovrei fare nessun cambio Perché siamo alla pari Con il punto della sconfitta Però Dobbiamo provare a fare almeno l'altro gol E va dentro Certo Attenzione per Barnes Per Barnes Oh no No Pensavo che era gol Regà Barnes Oddio Il pelato Il pelato Si fa la skill Il pelato Oddio Mamma mia Regà si Oddio le skill con il pelato Neanche con Cristiano Ronaldo Faccio queste cose Attenzione Attenzione Dai regà Che partita Bellissima Neanche con Cristiano Ronaldo Guardate regà Boom Passa in mezzo Neanche con Ronaldo Fa queste cose Il giocherino Infatti Mi devo fare un esame Di coscienza Perché mi pare Un tipo strano Che Con Ronaldo E Messi E Bale E tutti gli altri Non riesco a fare una skill E quel caro Dai Sti 4 Babuini Faccio le skill Vabbè Questa è una cosa Che mi devo ancora imparare Però Attenzione Il giocherino Faccio il portiere Grande portiere Grande portiere No Non godo la merda No Ma avete rotto il cazzo Con questi gol Da merda Che c'avete Ste mega squadre Bastardi Dai Dai Ma che ha fatto Il novantesimo Ma che ha fatto Il novantesimo Ma perché Ma perché ha scivolato Ma io premevo cerchio Perché è scivolato Rimortacci Tua Vaffanculo Vai Vabbè Due gol Se perdiamo Ne dobbiamo togliere uno Quindi un punto Comunque è sempre assicurato Perché abbiamo fatto due gol Sono due punti Però se pareggiamo Ci prendiamo il mezzo punto Se pareggiamo Ci prendiamo il mezzo punto Fa tirare Noire il bastardo Ragazzi Cioè se lui vince Dobbiamo togliere comunque un punto Però ne abbiamo fatti già due Quindi un punto assicurato Però voglio anche l'altro mezzo punto Lo voglio il mezzo punto Lo voglio il mezzo punto Tirare centrale Secondo me No Sono provato a rimanere centrale Ma non ha tirato centrale Vabbè ragazzi Ci sta la sconfitta Però siamo riusciti a fare Due gran gol Anche con le skill Che cosa che non mi aspettavo E quindi un punto Ce lo mettiamo lo stesso Va benissimo Potevamo Prenderci anche l'altro mezzo punto Però non siamo riusciti A vincere Va bene Un punto lo mettiamo lo stesso Quindi ci andiamo subito Potenziare il nostro punto E direi Di metterci Un COC Secondo me Vediamo un attimo Se no ci mettiamo L'attaccante E anche quello Bronzo Vediamo un attimo Vediamo come sistemare O ci mettiamo Non lo so Non so che cazzo fa Vi dico la verità Ragazzi Secondo me conviene Potenziare il COC Da bronzo A bronzo raro Però con il COC Ragazzi Secondo me Converrebbe fare così Quindi ci proviamo un attimo Vediamo un po' Se ce l'abbiamo disponibile Oppure lo dobbiamo prendere No Lo dobbiamo prendere Quindi andiamo sul mercato Di trasferimenti COC raro Questo farebbe anche Un po' D'intesa Non so Non so Se prendere questo O prendere Vediamo un attimo Vediamo un attimo Anche lui Andrebbe molto bene C'ha 80 di velocità Ragazzi Quindi secondo me Massimo Lo pago 1500 Tanto ce l'abbiamo in crediti Mi metto lui Voglio lui E mi sta pure simpatico C'ha questo Io sono smaliante Quindi Il nostro punto L'abbiamo sfruttato Per mettere il COC Ragazzi Questo qui Intanto mettiamo una forma fisica Alla squadra Che fa talmente cagare Che penso che sviene Secondo me I prossimi cambi Che dovremmo fare Sono Il cdc E almeno un esterno Quindi dobbiamo cercare Di disegnare il più possibile Ah C'ha Benteghe però Eccola Do stava pure A duffa Diciamo Secondo me Qua stanno tutti A fare Ruto Ma secondo me Sicuro Felix Klaus Non è che Klaus Tante volte sta a giocare Boh Questo c'ha una squadra Molto Molto forte Che c'ha L'intesa piena Ragazzi Poi c'ha Benteghe di davanti Che è una bestia Ma l'importante È segnare A meno più di un gol Di due golle Perché dobbiamo Andarci a prendere A meno i nostri punti Per potenziarci La nostra squadrona Attenzione Levati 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 Goll Come è fatto Come è fatto a cagarti Questo gol Come è fatto a cagarti Questo gol Questo che è Ci ho commesso Ammassa come corriva Ragazzi Hai visto Che bestia Oh Oh Ma che ti è successo Che ti è successo Tira No ragazzi Stava a mettere A spaccare Ma che stava a fare Eh Questo c'ha Benteghe ragazzi Che è una bestia Mamma mia Che partite difficili Però noi dobbiamo Puntare A fare i gol Oh mio dio No dai Dai cavolo Questa è una bella azione Porca miseria Dai Barnes Barnes Caccio di munizione Barnes Mamma mia Pensavo che era dentro Porco Giuda Attenzione Oh mio dio Questa è bella Questa è bella Questa è bella Barnes Vai così Uno pari ragazzi E Joker si prende il suo punto Per il momento Il suo punto Per il momento Quindi dai così ragazzi Barnes Grande azione Ma bene così E segna il suo primo gol Eccolo E' il pelato E' il pelato Tira Mortacci tua Ma che cazzo fate Vabbè dai Io è meglio che non faccia il gol da merda Che tanto non ci riesco a farlo L'ho preso Che gli dica questo Mannaggia la miseria però Mannaggia la miseria Vai Vai Oh ma che Com'è possibile Vai Dai Barnes Vai Ma Vabbè ma dai Ma come fai Mannaggia la miseria Ma guardate che sfiga ragazzi Attenzione Tira Mamma mia che m'ha parato Dai Mamma mia che sfiga ragazzi Che sfiga Guardate che roba Non riesco a fare neanche i punti Così Io sto tirando Ma me le parano tutte Vai Barazzolino di pelato Traversa No No Non ci credo Non ci credo ragazzi Non ci credo Traversa palo Dai ma vaffanculo Guarda eh Certo lui fa l'azione E mi deve andare a segnare Vai palo Te cerco pure a te stronzo Piali pari Ma tanto No vabbè regà Non ce la voglio credere Dai Tira E mi ha parata Ma come cazzo L'ha parata Ci mancava pure questo Vai Gol da merda Regà Lagga troppo Ragazzi lagga troppo Lagga troppo Ma che cos'è sta roba Oddio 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 Tira Ma no E vabbè Mi ha parato pure quella Ma io non so che fare Non so veramente che fare Ma porca puttana All'ultimo deve andare lagga E prendi i pali E traverse Ma vaffanculo Vai Ragazzi L'appuntamento di oggi Può finire qua Quello che c'avevo contro C'avevo un culo Della madonna Però che ci vuole fare Questo è il gioco Così inizio si perde Sti cazzi Ragazzuoli Che dire Spero che l'appuntamento Vi sia piaciuto Fatemi sapere con un bel commento Un bel like Mi raccomando Al prossimo appuntamento Di vostro gioco Che è bella Che è bella